Che cosa c'è di più bello che svegliarsi alla mattina presto, osservare i primi raggi di luce dorata del sole fare capolino fra le colline, bucare le fronde degli alberi ed illuminare il paesaggio circostante? Probabilmente solo una cosa: armarsi di macchina fotografica ed entrare in punta di piedi nella natura, per mostrarvi i suoi schivi abitanti, per mostrarvi la bellezza di un mondo troppo spesso dimenticato e maltrattato, nella speranza di suscitare in voi un'emozione e di farvi vedere la natura con gli stessi occhi con cui la vediamo noi. Ciao ragazzi, allora come avete visto prima abbiamo girato un po' per cercare di fare qualche scatto e abbiamo avvistato parecchi soggetti. Qua è veramente un paradiso per i fotografi.
e abbiamo visto le spatole, tanti aironi, anche diversi libicoli. Poi ecco, proprio camminando lungo il canneto siamo imbattuti in un giovane sparviere in caccia che sta proprio appostato su un ramo davanti a noi con lo sfondo bello sfocato, uno spettacolo. Infatti adesso poi vi allegheremo anche le foto. I fenicotteri però abbiamo avuto poca fortuna perché all'inizio, quando c'era poca luce, li abbiamo visti in volo, però ecco, le foto venivano tutte molto rumorose. Poi ci siamo spostati cercando di trovare un gruppo non necessariamente vicino, ma che ci permettesse, che fosse nella posizione in cui ci permettesse di scendere con le macchine fotografiche, con l'inquadratura veramente a pelo dell'acqua. Infatti, come potete vedere, Francesco era proprio sdraiato. A pelo. Io anche, come vedete, sono completamente immerso. Guardate qua. Ecco. Sono proprio con il cavalletto completamente a mollo, tanto che addirittura faccio vedere anche qualche foto. Questo è quello che sto vedendo io in questo momento. Abbiamo trovato questo gruppo di fenicotteri qua che stanno, come vedete, lì. E dicevo, sono andato talmente basso con l'inquadratura che praticamente ero dentro l'acqua con l'attrezzatura. Infatti spero che non sia entrata l'acqua proprio che mi ha bagnato la lente, però ero veramente giù. E niente, ora siamo qua e i fenicotteri, scusate, le macchine, siamo qua. I fenicotteri erano molto attivi fino a poco fa, c'era parecchio movimento, li abbiamo ripresi anche mentre appunto bisticciavano. E niente, adesso probabilmente andranno a riposo a nanna per tutto il resto del giorno e poi ci vediamo forse al tramonto, vediamo un po'. Vedete ragazzi, a volte capita di trovare delle lenze, come vedete, di plastica, e è sempre bene toglierle, perché qui si può impigliare uccelli, possono mangiarla, quindi ecco, quando le trovate cercate di toglierle sempre. Allora, adesso abbiamo trovato questo gruppo di fenicotteri che sta riposandosi veramente vicino, saranno a 30 metri da noi. Purtroppo la qualità dell'aria è un po' peggiorata e gli scatti adesso vengono tutti morbidi perché il calore prodotto dal sole è importante. E quindi niente, vi facciamo vedere solo queste immagini di fenicotteri che se la dormono tranquilli. Una curiosità è che, come vedete, praticamente dormono in equilibrio su una zampa sola, con il collo, come vedete, tutto ripiegato e la testa spesso che viene ad essere coperta fra le penne del fenicottero, che come vedete il colore cambia tra gli adulti e i giovani, cambia in base all'età, e più il fenicottero va diciamo verso la maturità, l'età adulta, e più il suo colore che prende appunto dal cibo di cui si nutre varia verso il rosa, mentre i giovani hanno una colorazione più chiara. Ecco, questo è l'individuo più giovane, come vedete, una colorazione quasi pallida, diciamo, quasi bianca, ha qualche striatura rosata sulle penne, mentre vedete questo qua per esempio al centro che è molto più colorato. I fenicotteri praticamente si nutrono prevalentemente, ecco, o smuovendo il fondale, setacciano l'acqua con il becco, utilizzandolo come una specie di filtro, e appunto si nutrono di piccole alghe, crostacei, piccoli insetti, molluschi, e appunto ricavano dal loro nutrimento un pigmento che è il carotenoide, che appunto gli conferisce questa colorazione particolare.
è anche un indicatore sullo stato di salute dell'animale. Visto il surriscaldamento dell'aria e la conseguente impossibilità di portare a casa scatti a fuoco in queste condizioni, ci siamo fermati quindi per un pranzo veloce e una birra con vista sul porto. Nel frattempo Francesco è dovuto tornare a casa, mentre io, dopo pranzo, sono rimasto e ne ho approfittato per fare un giro di esplorazione aspettando con ansia il tramonto. Dopo una serie di perlustrazioni ho trovato il punto perfetto, mi sono quindi appostato in attesa della luce più bella e per fortuna non sono rimasto deluso. Bene ragazzi, la giornata si conclude finalmente dalle 4 di mattina che siamo in giro. È stata una giornata stupenda, abbiamo visto tantissimi animali, fatto bellissime foto e anche adesso diciamo il tramonto ci ha regalato dei colori stupendi e siamo riusciti a fare qualche scatto veramente bello e quindi diciamo che complessivamente siamo più che soddisfatti. Le prove con questa lente magnifica continuano, come avete visto in questo video sono con il Sony 600 f4. L'ho usato praticamente tutto il giorno con l'extender 2x, si è comportato in maniera veramente impeccabile. Tutte le situazioni che mi sono capitate sono riuscito praticamente a ottenere il massimo possibile e quindi sono veramente contento. E nulla, speriamo che vi siate divertiti anche voi a vedere questo video e ci vediamo al prossimo e grazie come al solito per il supporto. Lasciate un like e un commento se avete gradito il contenuto perché abbiamo bisogno del vostro supporto. Se volete continuare a vedere questo tipo di video fatecelo sapere, supportateci. Ciao e alla prossima.